cieli nascisti tu, terra d'amore che non muori più. Campi di grano bruciati rossuri, onde la sai lo primo amore. Sicilia antica, terra di sale, come l'amore non muori più. Cosa ti aspetta? Nessuno esce indenne da questa terra che offre luogo a sogni stranieri che non ci appartengono, ma che qui trovano il tempo di esistere, questo eterno presente fermato dal sole. Lascerete qui la vostra anima su questa terra gina, tragediatura, trivola, trionfanti, tremante di scambio, inseguta, sturpo, cipote forte, triaca, è il medicamento del cuore, triangolo, trifurculo, tricepolo, tribocchi e chiavi. Legno pensato assai, con cince, taglia e cita ogni cosa, cinacria è. Riempie il cuore di gioia vedere questa arena, questa sera così piena, così presente di anime sicule, perché questa sera vogliamo celebrare questo, vogliamo celebrare la nostra tradizione in tutte quante le sue sfaccettature. E permettetemi di ringraziare subito adesso chi mi accompagna in questo viaggio, e quindi alla tastiera la maestra Nadia Russo, alla batteria Gaetano Marino, alla fisarmonica Annalisa Pennisi e al basso Davide Leotta.
bambino ha diritto a crescere senza paura, a ricevere cure quando è malato, a mangiare quando ha fame, a dormire senza il rumore delle bombe. Nessun bambino dovrebbe conoscere la guerra, perdere la propria infanzia e chiedere permesso per vivere. Eppure, in alcune terre, i diritti diventano silenzi. In alcuni occhi l'infanzia è già un ricordo. Questa bandiera non è solo un colore, è una voce che chiede di essere ascoltata. È la speranza che anche lì un giorno ogni bambino potrà essere semplicemente bambino. Laura ci ha detto che noi qui stasera abbiamo un ruolo preciso, che è quello di portare la cultura in questa serata. Ci hanno detto che dobbiamo fare una cosa alta, nel senso di impegnata, colta, però deve essere anche una cosa larga, perché essendo in un teatro all'aperto deve arrivare a tutti, e dovrebbe essere anche corta. Quindi andiamo a fare una cosa alta, larga e tutta. Una bestialità, va? Giusto? Però ci atteniamo a quanto richiesto. Vabbè, pessima un'occasione, questi due avevano un gannaggio. Va bene Peppe, lascia stare. A questo punto noi avremmo pensato di andare a scomodare Boccaccio, che nella novella 5 del Decamerone ci racconta di Lisabetta da Messina. Ma che c'è già suora Boccaccio? Ma come che ci trasi? Ma perché la leggenda delle nostre teste di Moro è proprio legata alla storia d'amore romantica, passionale, travolgente, disperata tra Lisabetta e Lorenzo, no? Lisabetta amava segretamente Lorenzo, un ragazzo di Pisa. Esatto. E quando la famiglia lo scoprì, i fratelli di lei uccisero il ragazzo e lo seppellirono nelle campagne. Lisabetta però ebbe in sogno la visita di Lorenzo, che le rivelò il luogo della sepoltura. Lei dissotterrò il cadavere e ne recise la testa. La portò a casa e le nascose in un vaso in cui aveva piantato del basilico. Lisabetta versò tutte le sue lacrime su quel vaso e su quella testa. Che racconta le gesta dell'eroe Ulisse, per il Grecio Odisseo, figlio di Laerte, dall'intelligenza sempre in agguato e l'astuzia prudente. La scaltrezza in lui s'accoppia con la sagacia, che gli permettono anche nelle situazioni più difficili di non soccorrere. Le sue preziose opere e l'amore dell'arte. Buonasera maestra Fiorenza, un grande applauso ancora. Prego, al centro del palco. Maestra Chiarenza, buonasera. Un po' di settimane fa ho avuto il piacere e l'onore di entrare all'interno del suo laboratorio, che è anche casa sua, e questa sera abbiamo il piacere e l'onore di esporre parte di quello che è il museo, possiamo dire, che è presente all'interno di casa sua. Quindi abbiamo, come vedete, due opere esposte alla mia destra. Quindi maestra Chiarenza, ci vuole raccontare un po' cosa sono queste due opere qui esposte? Sono dei pezzi di carretto. Uno è un buttello, diciamo, no? E l'altro è una fiancata, un guasciudaro, anzi, per dirlo in siciliano. E cosa c'è? Un grande applauso. Cosa c'è? Qual è tutto il processo che comprende la creazione di una piccola parte di un carretto siciliano? Qui abbiamo una piccola versione di una sua allieva, ma adesso ci arriviamo. La sorella, il cervello.
piacere. Cosa c'è dietro la creazione di un pezzo di un carretto? Ma guardi, la pittura è una cosa bellissima perché ti dà vita, ti immergi in quello che fai. Ogni cosa è un pezzo di cuore. Come dicevamo appunto, tanti sono gli allievi che la maestra ha istruito e ai quali ha trasmesso la sua passione per la pittura. Tra questi abbiamo proprio qui esposte, come diceva e ha riconosciuto, le opere di Antonella Licciardello, che ringraziamo per la collaborazione e la disponibilità. Ma stasera qui abbiamo un altro tesoro vivente, nostro ospite a Sogno Siculo, ed è un privilegio per tutti noi avere la sua famiglia. E con lui abbiamo anche la poetessa Angela Bono, autrice di poesie siciliane. Con la sua vena poetica e la sua spiccata sensibilità umana valorizza il patrimonio della nostra cultura. Alfio Patti e Angela Bono consegnano alla maestra Chiarenza un riconoscimento alla sua carriera. Pino, dov'è il nostro Pino? Sta fotografando, sì, vero? Sì, qua sono, qua. Sì, sta fotografando. Fotografiamoci. Immortaliamo questo momento e lo accompagniamo con un altro grande applauso per la maestra Chiarenza, per Alfio Patti e per Angela Bono. Noi invece volevamo ringraziare anche Alfio Patti e Angela Bono per la vostra presenza qui con le opere di Nello e Agata Lanzafame. E nel frattempo, visto che siamo in tema di ringraziamenti, se questo palco stasera è diventato un tipico cortile siciliano è grazie ai fratelli Giuseppe e Antonio Cupera, che hanno offerto questa scenografia naturale con l'aiuto del signor Marla. E ringraziamo pure Pino Parisi, videomaker, che sta riprendendo questa serata e ci sta fotografando. Grazie. Grazie di cuore. Maestro Patti, due parole sulla maestra Nerina Chiarenza? Due parole non basterebbero, comunque voi la conoscete molto meglio di me. Nerina è un'artista a tutto spiano, poi ci rappresenta. Aci Sant'Antonio ha dato figli meravigliosi, ce ne sono 5 iscritti al RACE, al libro dei tesori viventi, lei è una di questi, e Aci Sant'Antonio è arrivato in giro per il mondo, pezzi sono, sapete, altri maestri, lei è stata prima una brava allieva, vuol dire che il maestro, perché sai, vuol dire che è stato un bravo maestro. E quindi cosa dire, so che ci sono delle allieve che continuano, e questo significa che si continua a portare in giro per il mondo la nostra cultura, che è molto bella, non è per fare retorica, ma siccome ci tentano loro, ci tentano, ma fino ad ora, per dirlo così in siciliano e per farmi i detrattori, me l'hanno ciusciato. Allora, io mi complimento intanto una volta che ci sono, ringrazio Laura Calvagno, stasera è tutta carne netta, Laura, stasera tutte chiacchiere lo sconghero che non ce n'è stata. Ecco, questa è tutta carne netta, ringrazio, ho visto che c'è molta gioventù che continua col siciliano. Ragazzi, guarda, siete che artisti con i fiocchi, mi ha fatto ridere, i risate che dirò, che era io. E vuol dire che la cultura, sì, fateglielo, lo meritano anche alla tastiera, alla batteria, al basso, alla fisarmonica, e tutti i giovani che sposano queste attività. Poi tu le interpretate tutte le nostre serenate. La serenata è una disciplina, quella delle serenate particolare, abbiamo fatto un potpourri delle più famose. Quindi grazie anche ad Angela Bono, che è una poetessa molto premiata, soprattutto in questi ultimi anni, quindi anche nella scrittura, e vi informo, per chi non lo sapesse, che nelle scuole ora con la legge 9 il siciliano, insomma, anche in modo trasversale, deve essere divulgato. C'è la legge, ci sono i finanziamenti, sono passati, quindi viva, l'abbiamo fatto.
un primo passo. Nerina, ci sono anche i corsi di formazione per i docenti che dovranno portare e così far vivere ancora la nostra tradizione, la nostra identità. Noi siamo siciliani, come quelli sono pugliesi e sardi, uniti in una bella nazione che è l'Italia, in questa bellissima Europa che stenta a decollare. Grazie, buona Grazie maestro. Prima di passare la parola alla poetessa Angela Bono, io so che abbiamo tra il pubblico il nostro sindaco, quindi lo volevo invitare qui sul palco perché so che forse dopo dovrebbe andare via, no? Il nostro territorio. Passo la parola alla poetessa Angela Bono per un saluto. Grazie, sono commossa, onoratissima di questo bellissimo pensiero nei miei riguardi. Io faccio parlare la mia parola, è lo strumento che io adopero per esprimere la mia anima. Questo qui, un attimino. La parola che ci aiuta, conforta, ci difende, ci fa sentire più forti. Ed è essenziale saper donare la parola agli altri, a chi soffre, a chi è meno fortunato di noi. Perché la parola è voce antica, mi scuncica, mi picchia, mi inciamma. La parola mi attraversa l'anima, voce antica delle nostre radiche è la parola. Dipingi le bellezze dello creato, con la sua forza consola, cura e nutre i pensieri dello quotidiano campo potere ci dare aria d'amore. E siamo sto tempo che sfui e invece avessimo essere un abbraccio di pace che ne accarezzassi l'anima, un abbraccio armato di fratellanza. Grazie. Grazie di cuore ad Angela Bono, un altro grande applauso alla maestra. E quindi passo la parola al nostro sindaco Quintino. Cos'è Aci Sant'Antonio? Cos'è la cultura di Aci Sant'Antonio? E questa sera siamo riusciti un po' nel nostro intento, i sant'antonesi di questo cast. Prego, a te la parola. Vi ringrazio davvero per questa serata, perché come dicevo veramente oggi non ho assistito a nessuna cosa un po' meno bella rispetto all'altra. Davvero una serata bellissima e divertentissima, di livello alto, impreziosita dalle poesie, impreziosita dalle parole di Alfio Patti, e poi con un doveroso omaggio alla Frida di Aci Sant'Antonio, la nostra Nerina Chiarenza, che davvero rappresenta il nostro patrimonio genetico. Davvero tutti bravissimi, complimenti, e a volte non ci si sente all'altezza di rappresentare così tanta bellezza, perché davvero Aci Sant'Antonio è di una ricchezza e di una profondità come poche altre comunità, lo possiamo dire, come poche altre comunità lo sono. Quindi davvero grazie e complimenti. Grazie di cuore. Allora noi salutiamo i nostri ospiti, li accompagniamo con questo grandissimo applauso il nostro spettacolo, siamo giunti alle conclusioni e vogliamo concludere con quella che è una lezione di vita che ci arriva da una canzone che sicuramente conoscerete. Un servo non sta
Emanuele Leotta, Annalisa Bennisi, Gaetano Marino e la maestra Nadia Russo. Un grandissimo applauso ai distrattori e prole. Devi ringraziare ognuna delle splendide modelle dell'atelier Siculo che questa sera hanno indossato quelli che sono gli abiti più scenografici, gli abiti comodi. Però le ragazze sono rimaste qui tutta quanta la sera, anzi ragazze vi invito ad alzarvi in piedi e scenio per farvi ammirare un'ultima volta prima della conclusione, e quindi io passo. Chiamiamo quindi anche i fratelli Cubeda che hanno curato la scenografia dell'anfiteatro per questa sera. Antonella Licciardello, assolutamente la invitiamo qui sul palco. Potete venire anche voi qui con noi, Agata, maestra Nerina, tutti quanti ci facciamo la foto insieme. E quindi io volevo ringraziare anche tutti quanti voi come pubblico che questa sera siete qui a Sogno Siculo e avete sposato, creduto in quello che è un progetto che forse neanche noi sapevamo benissimo dove stavamo arrivando, però siamo... Sì, io lo sapevo perché ho sempre scommesso sui giovani e l'ho avuta sempre vinta, visto che così io ci credevo e ci credo sempre. Grazie Laura, grazie per crederci, grazie. Fortunatamente esistono tante persone come te che ci credono, che credono anche nelle capacità nei più giovani, quindi ringraziando tutto il pubblico, in particolare fatemi ringraziare il coordinatore di Teleton Catania, Maurizio Gibilaro, il past governatore del distretto YB Sicilia, il presidente del Lions Catania Mediterraneo e i componenti del Lions Catania Mediterraneo, perché anche quelle che sono le associazioni no profit del territorio sono anche loro, possono essere occasione di promozione culturale all'interno di quelle che sono i nostri paesi, città, e fortunatamente queste realtà spesso e volentieri coinvolgono appunto artisti per portare arte, promuovere arte e nel frattempo fare anche ovviamente raccolta fondi o donazioni, e chi più ne ha più ne metta, e noi lo sappiamo perché da tanti anni oramai con Laura facciamo anche questo. Laura, ti cedo il microfono per le conclusioni. Io credo che sia stato detto tutto, l'hanno detto gli artisti, l'hanno detto i cantanti, i musicisti, l'hanno detto la maestra Nerina, ma soprattutto è il suo esempio, quello della maestra Nerina, come potrebbe essere quello di Antonella Licciardello, del maestro Alfio Patti o di Angela Bono. Io dico sempre che questi sono degli esempi che a noi servono, ma è anche vero che noi che siamo un tantino più adulti abbiamo necessità di impreziosire la nostra vita con questi giovani. È stato faticoso perché io ho una certa età e andarci dietro non è stato facile, soprattutto con i distrattori che dicono ma le parole a tutti i momenti e minuti. Le ho dovuti dire che ci mordevo la lingua se continuavano ancora, però vi posso garantire che nonostante la fatica sono stati momenti, giornate intere, anche mesi eccezionali, straordinari, un arricchimento totale. Quindi approfittiamo anche di questi scambi, sono importanti. Agata, ti cedo il microfono perché anche tu hai promosso un po' questa serata e quindi è sempre un imboscato, ma è sempre lì. Ok, allora c'è poco da aggiungere perché davvero è stato detto tutto e talvolta le parole risultano ridondanti. Avete davvero trasmesso tutta la bellezza che è racchiusa nella nostra terra, talvolta bistrattata, talvolta conosciuta soltanto per le macchie che noi abbiamo appunto buttato addosso alla nostra terra stessa. La nostra terra, ce l'avete raccontato stasera, è terra di letteratura e non solo, è terra di arte, di tradizione, è terra di folklore, è terra di poesia, e quindi grazie davvero per avercelo ricordato. Io ringrazio Matteo diceva è una scommessa, ecco, esatto, Matteo qua al centro. Matteo è
detto crediamo nei giovani, noi siamo molto contenti di credere nei giovani, soprattutto di quelli che sono davvero innamorati del territorio in cui vivono. Matteo è uno di questi giovani che dà tutto se stesso, dà il suo talento, dà la sua cultura, le sue capacità organizzative a disposizione della comunità tutta. Quindi grazie di cuore, non abbiamo inaugurato, abbiamo concluso però, e grazie veramente di cuore, che sia la prima di tante serate insieme. Non mi dilungo ulteriormente, però ci tengo, sono accanto al sindaco, quest'estate è stata un'estate lunghissima, abbiamo cominciato, era aprile forse quando abbiamo cominciato questo calendario estivo, e davvero si sono susseguite tantissime manifestazioni di vario genere, di varia caratura, dal teatro, abbiamo avuto anche i distrattori protagonisti in questo calendario teatrale, abbiamo avuto le sagre di paese, abbiamo avuto i premi, abbiamo avuto veramente tanto, quindi una C Sant'Antonio che si è colorata, e siamo davvero molto contenti del fatto che la partecipazione ci sia stata costante tanto al centro quanto nelle frazioni, e probabilmente anche dai paesi vicini siete venuti ad C Sant'Antonio. Quindi questo è un po' il messaggio che vogliamo mandare proprio in questa sera in cui omaggiamo la Sicilia. Amiamola tanto questa Sicilia, e non soltanto a parole, ma amiamola con i fatti, amiamola davvero, impreziosendola con il nostro contributo costante, e speriamo che anche a C Sant'Antonio possa continuare a crescere proprio con la collettività tutta.